Buongiorno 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 La città è chiaro. Allora, facciamo il tempo forto? Ah, c'è l'ora. Alegria! Sti caproni! Alegria! Sti caproni! Mamma ci stavamo i tempi fuori! Un altro po' te crolli la casa! Poi con mano addirizzo! E' perché esci dal baglio? Microfoni! Io non mi ando a fare di studio! Tempo di cacca Cioè A parte che sembra Che è notte Ma tu stanotte non hai sentito? No Ma alle 4 Eh Un casino I goccioni così Non ho sentito niente io Madonna Te Mimo parlavi stanotte Lo sai? Che dicevo? No, io una Due ieri sera e una Che dicevo? Dicevi? Non mi ricordo Quando mi sto sognando Per due volte Hai detto No No Poi però C'eravamo Io e Luca sveglio Che stanno svegliati Questa notte Ma cosa facevi? Non lo so Che cavolo hai detto Tipo Vai via E sto tipo È pronto Non lo so Una frase piccola Vai via Sto svegliato Magari No No Mamma c'ho un'ansia Stasera E' freddo È freddo Magari mi ha detto Poi riproviamo Tutte e due Non lo so Io ho provato Ieri Non lo so Se provo Oggi Io Riprovato Tu l'hai visto Il Steve Ieri Sì Alcuni punti Alcuni punti Non l'ho Vabbè La prima volta Mi sono fermata Che era successo? No Non è che mi sono fermata Perché C'ho dato troppa forza E sei bilanciata Non ho visto la presa Stavo a mettere È l'unica cosa che è scelta No No Steve mi ha detto Solamente che la devo guardare Un po' di più Cioè Non sembra E' una storia d'amore Capito? Che cosa In i passi a te di Steve Pensa tanto alle C'è una frase lungo Proprio Le diagonali Cioè Lui le fa un sacco viaggiate No Guarda Sappiamo che stai spiegando Mimmo Tac Tac Attenti Cacciatori länge Tuggi Te Tutt Tuggii Tuggi Tuggi